Dal regista di Falangi Che fusto Che fica Godi troppo Lui troppo sei virile, sei tutto maschio Prendilo Si mi piace Voltati Male E lo so Mi piace Ti piace Come è grossa Ti è piaciuto caro E Accappatoio Accappatoio Dal produttore di... L'agente Bondi James Bond I Importazione, importazione Benvenuto a Jamaica, signor Bond I Sì, il suo ufficio ci ha avvisati stamattina E' libero per colazione a luna Eccellente Lei balla davvero molto bene E' tutto merito di domino E' un tale piacere seguirla Lo so Vorrei averla a colazione Un film con... Un film con... Dimitri prestigioso Già protagonista di... Gesualda La pressa della morte Martesano l'accostato Protagonista di... Il misterioso mistero Del tenebroso interrogativo Rimasto tuttavia Cupamente risolto Grazie a tutti Il mio�MANDO Mano destra in... Tutti quanti ne vogliono una fetta Michelangelo Puppi della lunga ghirlanda longa degli imbastitori di trame, conte di Frattaglie, duca di Salmonella, voce in Gedeone, calamaro spiritoso. E con Graziello Garebosina Merubofani Mecmunero. Nel ruolo di Olindo Spallanzato, custode della statale 27. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Frank Grrrr nel ruolo di Pierubaldo Malleolo, geniale inventore del gomito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Kaiser, nel ruolo di Turimazzata, detto Ufitusu, feroce criminale della periferia di Sasso Sassoso, alle prese con la difficoltosa preparazione di un uovo al piatto. Ma alla finestra scende una lacrima nella finestra, gioca col pane, è bella bellina. Fa le palline con la mullica nel suo bicchiere, è bella bellina. E vede i suoi occhi. E vede i suoi occhi, viene in amore. E vede i suoi occhi, viene in amore. E vede i suoi occhi. Qualunque decisione prenda, sarò infelice. Non è giusto. Va bene? Se è questo che vuole, lo faccio. Non è quello che voglio, è questo il punto. Benissimo. Allora mi dica qual è. Scusa, lo dovrei dire io. E mi ridici tu che faccio, mamma? Potrei studiare in santa pace? Che palle le donne. Non ti ci mettere pure tu per favore, eh? Uff. Non ti ci mettere pure tu per favore, eh?